a betto che ti mangi un po di neve a messina sta nevegando levica a messina l'ultimo dell'anno ma quanto mai così così non era mai succeduto va bene si sta bagnando tutta la macchina aspetta vediamo fermo a messina guarda mai tutta questa neve a messina ma dai ma dai ma dai a messi eh? capito capito Grazie a tutti. Ciao!